Inaugurato a Borzonasca un nuovo punto di informazioni turistiche a servizio di tutto il comprensorio del Parco dell'Aveto. In ricordo di Fausto Mazzali, socio fondatore del ristorante Vassilista, una serata di solidarietà per il Gaslini. Chiuso il Festival della Parola di Chiavari, un record di presenza intitolata La Fontana di Piazza Matteotti alla poetessa Elena Bono. Il sindaco di Lavagna presenta la sua squadra, Elisa Covacci e vice sindaco, gli assessori Danilo Bersaglio, Carlo Romanengo, Chiara Oneto e l'esterno Enrico Piazze. A Casarza Ligure è iniziato il trasferimento degli uffici comunali dalla sede di Piazza Mazzini a quella di Piazza Aldo Moro. Operativa la nuova rotatoria di via Prandina a Chiavari, i mezzi provenienti dall'Aurelia possono accedere direttamente in corso Genova. A spasso con Anselmo, musica e divertimento a Chiavari con lo spettacolo portato in scena dai disabili dell'Acquarone, dai giovani calciatori dell'Entella e dalle terze classi della primaria Solari. 3 milioni di euro di beni immobili, auto, società e conti bancari sono stati confiscati all''Ndrangheta calabrese di Lavagna. Il provvedimento emesso nell'ambito dell'inchiesta Conti di Lavagna. Aperte le iscrizioni al corso di operatore del legno al centro di formazione di San Salvatore, offre una qualifica valida per il triennio di media superiore e un buon inserimento lavorativo. Feste, gioco e commozione al villaggio per il torneo di calcio giovanile in memoria di Santo Nicola Ghirardelli, premio speciale a Massimo Maiolini che dopo 3 anni lascia la presidenza della società. A Casarza Ligure il workshop del corso di laurea dell'Università di Genova Milano sulla progettazione delle aree verdi e del paesaggio. La Croce Rossa di Cogonne in festa per celebrare il volontariato e ricordare i militi defunti, un riconoscimento speciale per i 30 anni di impegno sociale del presidente Carmiglia. Processo Conti di Lavagna, ammesse dal Tribunale di Genova le sentenze di primo grado, riconosciuti colpevoli di voto di scambio i 2 ex sindaci Mondello e Sanguinetti. Nuovi incentivi per le assunzioni in alberghi, bar e ristoranti sono contenuti nel patto per il turismo finanziato dalla Regione e firmato da sindacati e parti datoriali. La Juniores della Virtus Entella conquista il campionato Beretti, sconfitta la Ternana, la formazione di Castolina arriva al 91esimo con un colpo di testa dell'ungherese Nagy. Noi oltre tutti, il programma di riabilitazione per disabili motori e cognitivi inaugurato al Centro Benedetto Acquarone di Chiavari. Il 52esimo premio Andersen è stato assegnato ad una esordiente romana, Valeria Bellobono, 41enne, che ha scritto Mezzo grammo e la neve. Benvenuti all'appuntamento settimanale con il TG Guardando la settimana. Ripercorriamo insieme i fatti che hanno caratterizzato i 7 giorni che stiamo per lasciarci alle spalle. Iniziamo proprio dalla giornata di lunedì in cui ci siamo occupati dell'inaugurazione di un nuovo ufficio per le informazioni turistiche a Borzonasca a servizio di tutta l'area del Parco dell'Aveto. E poi abbiamo anche ricordato Fausto Mazzali, fondatore del ristorante Vassilista di Chiavari, che è stato ricordato da tanti amici attraverso una cena solidale il cui ricavato è andato a sostegno dell'acquisto di un strumento per la neuropsichiatria infantile dell'Istituto Gaslini di Genova. E ancora è stato fatto un bilancio proprio nella giornata di lunedì del Festival della Parola che ha tenuto alta l'attenzione a Chiavari con molti incontri, il record di presenza e l'intitolazione della fontana di Piazza Matteotti ad Elena Bono. Una vetrina sia reale che virtuale dei tesori che arricchiscono il comprensorio delle valli Aveto, Graveglia e Sturla, facilmente accessibile da chi si appresta a percorrere la statale 586 e che magari vuole avere informazioni anche per le strutture ricettive del territorio. È il nuovo ufficio di informazioni turistiche gestito dal Consorzio di Ospitalità Diffusa, una montagna di accoglienza nel parco, aperto a Borzonasca in via Vittorio Veneto. Saranno possibili tramite delle nuove tecnologie poter ammirare anche da qui dentro tutte le meraviglie che si possono trovare sul nostro territorio. C'è una lavagna interattiva dove è possibile individuare i tesori nascosti, selezionarli e mandarsi una cartolina al proprio indirizzo di posta elettronica. Sarà possibile anche ottenere informazioni su alloggio, permanenza, gastronomia e quant'altro? Sì. Un'altra, le persone che saranno al front office daranno tutte queste informazioni, c'è un piccolo corner anche dei prodotti che possono trovare sul nostro territorio con tutte le indicazioni, in più una delle lavagne luminose che sono a disposizione del turista dà proprio l'indicazione georeferenziata delle località dove è possibile fare sia accoglienza ma anche ristorazione. Inizialmente il nuovo yacht sarà aperto nella giornata di martedì e nelle mattine di sabato e domenica. La sua realizzazione è stata possibile grazie alla sinergia dei comuni, del Parco dell'Aveto
dell'Aveto e del Consorzio Ospitalità Diffusa. Un primo passo, in quanto il comune di Borzonasca, grazie anche ad un finanziamento di 80.000 euro dei fondi europei del piano di sviluppo rurale, ha in programma il ripristino completo di tutti i locali dell'intero edificio. È un primo passo perché la palazzina verrà ristrutturata tutta a breve e al piano superiore verrà realizzato di nuovo messa a disposizione altri spazi per poter usare per attività culturali, per promozione dei prodotti locali, momenti di incontro. Quindi nell'obiettivo del Comune che questa palazzina diventi veramente un punto di aggregazione e di promozione del territorio. Una serata a ricordo di Fausto. Allora sì, questa serata è stata organizzata da me e da Gregorio come ristorante Vassilissa per commemorare il nostro socio Fausto, il nostro amato socio che è stato con noi per 23 anni ed è mancato il 7 novembre scorso nel 2018 e ci ha lasciato un vuoto immenso. Abbiamo deciso quindi di organizzare in sua memoria una cena di beneficenza con tutti i suoi amici e nostri ovviamente. Fausto spero che ci possa vedere e siamo contenti di poterlo ricordare così. È veramente emozionante creare una serata, un evento, quindi coinvolgere delle persone, degli amici per fare del bene ad altre persone. Penso che Fausto ne sarebbe iperentusiasta, anzi sarebbe stato un promotore fondamentale di una serata del genere, di un evento del genere. Che cosa sono questi strumenti donati questa sera? Sono neuroendoscopi appunto che attraverso un sistema di fibre ottiche consentono di accedere attraverso piccoli fori nel cranio a strutture malformative o tumorali del cervello, di curarli, e l'immagine dell'endoscopio si proietta su uno schermo e il chirurgo, guardando lo schermo, riesce a manipolare la lesione o il tessuto in maniera molto sicura, mini-invasiva, microscopica. Corrado, hai partecipato a questa bella serata? Sì, è stato un grandissimo onore, un grandissimo piacere e soprattutto è commovente vedere quante persone riescono a mobilitarsi per una nobile causa come questa qui. Tutti nel segno della musica, nel segno dell'arte, nel segno del divertimento. Insieme ai nostri amici artisti che si sono qui esibiti questa sera, io ho dato anche il mio contributo. È stata sicuramente una bellissima serata, qualcosa da riproporre e qualcosa che ci si auspichi si ripeta sempre negli anni. Felice di stare lassù con te. Lo aveva sottolineato nella poesia Vengono i giorni. La scelta di vita di alcune persone rimane grazie alle vie a loro dedicate. E così è accaduto per l'autrice di quei versi, Elena Bono. La fontana di Piazza Matteotti, nel cuore della città che lei ha amato, da ieri porta il nome della poetessa. Elena proprio ricorda i suoi amici e compagni morti per la libertà che sono diventati nomi di piazze e di strade. E quindi è una cosa bellissima che oggi anche Elena faccia parte di questo novero. C'è poi una curiosità. Elena Bono, nel suo testamento, aveva espresso il desiderio che il comune, qualora avesse voluto ricordarla, scegliesse proprio una fontana. Un fatto non noto agli organizzatori e all'amministrazione quando hanno pensato alla fontana di Piazza Matteotti e visto da molti come un segno della presenza di Elena Bono. È il segno della vita, dell'acqua che scorre, insomma. Elena aveva, l'acqua è anche poi per una credente il battesimo, quindi l'acqua come segno battesimale che purifica. Alla base della fontana è stata posta una targa con il nome di Elena Bono e la frase «Libertà e schiavitù, il problema è quello della necessità della scelta». Il significato è legato al momento storico in cui stiamo vivendo, è un momento in cui c'è bisogno di coraggio e la capacità di scegliere per poter vivere nella legalità e non essere schiavi di ideologie o di discorsi che ci vengono imposti da altri. Elena Bono era una persona che ha scritto tanto, ha partecipato, ha fatto molto per la libertà di ognuno, perché ognuno di noi potessimo essere liberi. Noi abbiamo pensato che queste parole fossero le più adatte per la giornata e per il momento, anche perché rimangano un domani come coscienza, come un seme. Bellissima la fontana, benissimo dedicarla a lei e sono contenta che con le associazioni abbiamo potuto coordinare e costruire questo evento. Le fontane sono tante, le donne importanti della nostra città e non solo della nostra città sono molte, continueremo nella nostra mission.
Nella giornata di martedì il neoeletto sindaco di Lavagna Gian Alberto Mangiante ha presentato la squadra che lo accompagnerà nel prossimo quinquennio amministrativo: vice sindaco Elisa Covacci, assessori Danilo Bersaglio, Carlo Romanengo, Chiara Oneto e l'esterno Enrico Piazze. A Casarza Ligure invece è iniziato il trasferimento degli uffici comunali che lasceranno la sede attuale per occupare quella in piazza Aldo Moro, ex sede della comunità montana Valpetronio. E a Chiavari invece novità importanti per quanto riguarda il traffico: diventa operativa la nuova rotatoria di via Prandina che consente a chi proviene dall'Aurelia l'accesso diretto a Corso Genova. Ancora nella giornata di martedì all'Auditorium San Francesco di Chiavari è stato portato in scena lo spettacolo A Spasso con Anselmo, animato dai ragazzi del Centro Disabili dell'Acquarone, i giovani calciatori dell'Entella e le classi terze della primaria Solari. La squadra di assessori di Gian Alberto Mangiante è pronta a lavorare. Entusiasmo e orgoglio hanno caratterizzato la presentazione di questa mattina. Il primo cittadino ha tenuto per sé le deleghe a bilancio, tributi, lavori pubblici e porto. Vice sindaco è Elisa Covacci, che si occuperà di turismo in sinergia, ha spiegato, con gli altri assessorati. Vogliamo cercare di creare un turismo destagionalizzato e per questo sarà fondamentale lo sport. E dobbiamo creare una lavagna, ricostituire una lavagna bella, e quindi dovremo partire anche dall'arredo urbano. Carlo Romanengo è assessore a sport, protezione civile e rifiuti. Quello della raccolta differenziata, ha detto, è un problema da risolvere con urgenza. Dobbiamo essere bravi a trovare, leggere questo contratto e verificare se ci sono degli spazi da poter sfruttare senza aggravio di costi alla cittadinanza per cercare di coprire questi disservizi. In squadra c'è anche una giovane, Chiara Oneto, assessore alle politiche giovanili, cultura, viabilità e trasporti. Sul fronte della mobilità le idee sembrano già chiare. Abbiamo stipulato questa convenzione appunto con l'Università di Genova e studieremo i flussi veicolari e cercheremo appunto di trovare delle zone adibite a parcheggio anche per magari alleggerire il traffico sull'Aurelia. Infine Danilo Bersaglio, assessore a commercio, agricoltura, pesca, artigianato e arredo urbano, mentre Enrico Piazze sarà l'assessore esterno, incaricato all'urbanistica, all'edilizia privata, all'ambiente e al demanio. Penso ci saranno alcune che richiederanno interventi di urgenza, altre che invece richiederanno di riflettere magari su un futuro di città e quindi su un disegno che avrà dei tempi più ampi, quindi nulla ci vieta di poter pensare al futuro pur non avendo in questo momento nulla da spendere. Per quanto riguarda l'arredo urbano siamo convinti che Lavagna in questo momento abbia bisogno di un intervento forte perché molte cose sono un po' datate, quindi cercheremo anche lì di cercare di migliorare subito la situazione. Trasloco completato per una parte degli uffici comunali di Casarza Ligure. Lasciati i locali al secondo piano dell'edificio di Piazza Mazzini, l'ufficio del sindaco e con questi i settori urbanistica, ambiente, l'ufficio tecnico, i servizi cimiteriali e i tributi da oggi sono operativi all'ultimo piano dell'ex palazzo della comunità montana Valpetronio in Piazza Aldo Moro, uno spazio di oltre 1000 metri quadrati che a breve ospiterà i restanti servizi comunali. Piano terra avremo la possibilità di ospitare i servizi sociali, la polizia municipale e l'ufficio anagrafe. La sala consigliare successivamente verrà trasferita nella bellissima zona di Villa Sottanis, che è una struttura storica del comune di Casarza. Quindi libereremo Piazza Mazzini, che diventerà un polo sempre destinato alla collettività. Nessuna speculazione su Piazza Mazzini, quella bellissima area comunale rimarrà a disposizione della collettività. Sede della comunità montana Valpetronio, ente sciolto agli inizi del 2009, l'edificio è diventato di proprietà dell'amministrazione comunale di Casarza Ligure negli ultimi giorni del 2012, a poche ore dall'entrata in vigore della legge sulla spending review, che di fatto avrebbe bloccato la possibilità di spesa dei comuni. Il comune di Casarza Ligure l'ha acquisita accollandosi un mutuo piuttosto ridotto rispetto al valore dell'immobile. Parliamo di un mutuo di circa 270.000 euro a fronte di un valore dell'immobile stimato in 1,5 milioni. E ricordo che furono giorni molto concitati perché con la spending review al 1 gennaio del 2013 non si sarebbe più potuta acquistare questi locali da parte dell'ente pubblico, e ricordo in particolare che feci venire da Salerno il segretario comunale il 31 dicembre del 2012 proprio per redigere l'atto e far sì che la comunità casarzese entrasse nel possesso di questa struttura che, ribadisco,
arricchisce il patrimonio del Comune di Casarza e dei suoi cittadini. Uno degli obiettivi dell'amministrazione adesso è quello di arricchire anche la piazza sulla quale si affacciano i nuovi uffici con altri giochi per bambini e migliorando negli spazi. L'altra ex fontana verrà adibita con altalene per i bambini un po' più grandi. Vogliamo veramente dare vita a questa piazza. Più di una persona è rimasta sicuramente spiazzata, qualcuno si è lasciato prendere la mano dall'abitudine imboccando addirittura il senso di marcia contrario. La maggioranza degli automobilisti però non ha avuto problemi a seguire il tracciato della nuova rotatoria che ha preso forma all'incrocio tra via Prandina, Corso Genova e via Aurelia a Chiavari. Completati i marciapiedi lato opponente, restano da ultimare quelli lato levante, gli operai del comune hanno provveduto a disegnare con i New Jersey la circonferenza della rotatoria provvisoria, l'ingombro delle aiuole spartitraffico laterali, hanno posizionato la segnaletica verticale e tracciato quella orizzontale. Da oggi dunque anche i veicoli provenienti dall'Aurelia potranno imboccare Corso Genova e avere un accesso più immediato al casello autostradale. Il progetto sembra garantire il transito di tutti i mezzi. Ad oggi vengono messi in New Jersey e faremo il transito con l'autobus più lungo che abbiamo in circolazione autorizzato su queste strade e anche l'autoarticolato più lungo, in modo di valutare se ci sono dei problemi, e a quel punto completeremo poi le opere, diciamo, della rotonda con i materiali in laterizio che devono essere montati. Qual è l'intenzione per la sistemazione definitiva della rotatoria al centro delle aiuole? Allora, questa rotatoria è la prima rotatoria che facciamo sperimentale, anche con il verde bandito a privati, nel senso che verrà gestito da privati che metteranno la loro pubblicità. Quindi alcuni floricoltori so che si sono fatti avanti, hanno partecipato a questo bando, e per cui abbiamo deciso di mantenere più aree verdi, quindi anche i piccoli spartitraffico che solitamente sono fatti con copertura in cemento, in questo caso qua verranno mantenuti verdi, quindi al centro della rotonda ci sarà un grande verde, così per valorizzare proprio questo ambiente. Anche davanti al condominio che abbiamo di fronte al punto in cui ci troviamo è stata fatta una protezione a verde, in modo che anche lì tra marciapiede e strada ci sia una corte verde che migliori la sicurezza e migliori anche la godibilità di questa zona, che comunque è la porta di Chiavari. Quest'anno si è concluso lo spettacolo A Spasso con Anselmo, liberamente tratto dal libro di Pulicchia. È un libro per noi spesso pieno di significati, e quest'anno in particolare è stato particolarmente bello perché abbiamo consigliato a tutte le scuole che sono state coinvolte nello spettacolo e a quelle che sono venute con noi a condividere come pubblico lo spettacolo di leggere il libro. Quindi c'è stata, oltre un lavoro sul palco tra noi con i ragazzi dell'Acquarone e le scuole del territorio e l'Entella, anche una partecipazione ancora più allargata delle scuole del territorio, perché conoscevano il testo e in alcuni momenti erano protagonisti e attori dello spettacolo stesso. Credo che l'iniziativa sia stata un successo enorme, grazie alla partecipazione di tutti, degli educatori del centro che sono stati meravigliosi, però un grazie speciale anche alle insegnanti della scuola Solari che hanno saputo condurre i bimbi in questa attività in modo veramente eccezionale. Sono grata al Centro Benedetto Acquarone perché ci coinvolge ogni anno come convittori dell'Entella in questa bellissima esperienza che per i miei ragazzi è molto formativa, ha un valore umano eccezionale, si stabiliscono delle relazioni che ogni anno premiano tutti, chi dà, chi riceve. Bambini bravissimi che hanno fatto un sacco, non soltanto hanno partecipato applaudendo, cantando e facendo, ma hanno proprio preparato tante cose insieme a loro. Questo è il primo aspetto che secondo me è molto positivo. Seconda cosa importantissima è che i bambini, i ragazzi dell'Entella e i ragazzi del villaggio del ragazzo hanno lavorato insieme. Secondo me questo è l'aspetto più significativo.
Nella giornata di mercoledì si diffonde la notizia delle confische che sono state messe in atto per i beni dell''ndrangheta calabrese operante a Lavagna. Si tratta di oltre 3 milioni di euro in beni immobili, auto e società. Al centro di formazione professionale di San Salvatore vengono aperte le iscrizioni per il corso di operatore del legno, un percorso che offre una qualifica valida come triennio di media superiore e anche un buon inserimento lavorativo proprio in questo ambito. Sempre al villaggio del ragazzo si conclude il torneo di calcio giovanile in memoria di Mario Santonicola e Ghirardelli. Un premio speciale viene assegnato a Massimo Maiolino, che dopo 3 anni lascia la presidenza del villaggio calcio. Sono stati confiscati i beni ritenuti nella disponibilità dell''ndrangheta lavagnese. Arriva a compimento dunque un ulteriore passaggio dell'indagine Conti di Lavagna. Le confische sono state effettuate nei territori delle province di Genova e Milano e riguardano beni in disponibilità di soggetti ritenuti appartenenti all''ndrangheta calabrese da anni residenti in Liguria, attivi nei reati di usura, estorsione, esercizio abusivo di attività finanziarie e traffico di stupefacenti, oltre che nell'investimento di denaro di provenienza illecita con la conseguente intestazione fittizia di beni e società. I fatti sono quelli noti. Nel corso delle indagini, conosciute con il nome Conti di Lavagna, coordinate dalla Direzione Distrettuale Antimafia della Procura della Repubblica di Genova, la squadra mobile aveva già tratto in arresto 8 persone ed eseguito misure cautelari a carico di altre 3 persone. Gli ulteriori accertamenti condotti sugli interessi economici dell'Andrina Rodà Casile, nella provincia di Genova, avevano consentito di individuare nuovi investimenti immobiliari e in attività economiche nel settore delle videolottery, realizzati dall'uomo di fiducia del capo della locale di Lavagna, che era stato successivamente tratto in arresto unitamente ad altri 3 fiancheggiatori. A seguito degli arresti e delle attività della commissione d'accesso nominata dal prefetto di Genova, il Consiglio Comunale di Lavagna è stato poi sciolto per le infiltrazioni della criminalità organizzata. Gli accertamenti di carattere patrimoniale realizzati dalla sezione criminalità organizzata della squadra mobile e coordinati dalla direzione distrettuale antimafia hanno consentito al Tribunale di Genova di emettere il provvedimento di confisca di tutti i beni immobili, di autovetture di grossa cilindrata, conti correnti e deposito titoli nelle disponibilità degli affiliati all'Andrina Rodà Casile, oltre al sequestro delle imprese gestite dagli stessi affiliati tramite vari prestanome a loro collegati da vincoli di parentela. In particolare sono stati confiscati 3 immobili commerciali, di cui 2 a Lavagna e 1 a Sestri Levante, 5 appartamenti, di cui 1 nel centro di Milano, 3 a Lavagna e 1 nella Baia del Silenzio di Sestri Levante, 2 box, 1 a Milano e secondo a Lavagna, 2 magazzini a Sestri Levante, un ristorante nel centro di Sestri, una società attiva nel settore delle videolottery e una partecipazione in una società attiva nel settore delle scommesse con sede a Lavagna, 5 auto, di cui 2 di lusso, e una ventina di rapporti bancari attivi. Complessivamente la confisca riguarda beni per un valore di oltre 3 milioni di euro. Quello di operatore del legno al centro di San Salvatore è un corso triennale di istruzione e formazione professionale che ha validità scolastica e conferisce una qualifica professionale che è valida come i primi 3 anni di media superiore. Dal punto di vista della qualità didattica, del livello dei contenuti e della varietà delle proposte del settore, quello proposto dal villaggio del ragazzo è all'avanguardia tra i 3 corsi esistenti in Liguria. Il livello qualitativo della didattica del villaggio è sempre altissimo, anzi col tempo devo dire si è anche molto implementato. Questi corsi sono corsi che, come tutti i triennali, hanno validità scolastica, danno una qualifica professionale che è valida come i primi 3 anni di media superiore. Può dare l'accesso al 4º anno anche, che facciamo di solito qui al villaggio, oppure può dare l'accesso a un 4º e 5º anno in una scuola tecnica o una scuola di Stato per l'accesso all'esame di maturità finale. Gli operatori formati in questo settore si occupano di lavorazioni del legno e affini per la costruzione e posa di manufatti, in particolare mobili anche ad incasso ed elementi di completamento, nonché eventualmente rifiniture interne e altri prodotti in legno prevalentemente per arredi civili. Il livello di nozioni acquisite offre le basi necessarie per l'inserimento lavorativo. Sono un ex allievo del villaggio del ragazzo. E da 3 anni circa ho aperto la mia piccola attività artigianale di cui mi sono innamorato, è la mia passione ed è diventato anche un lavoro.
Ciò che mi appassiona di più nel mio lavoro è sicuramente lavorare con legno, quindi cioè partire da una tavola grezza e trasformarci in qualsiasi cosa, che può essere un mobiletto, che può essere una mantina, quello che richiede il cliente. Un'altra cosa che mi piace molto è il rapporto col cliente, ovvero andare con lui, prendere misure, guardare, consigliargli se si può. Sono state 2 giornate bellissime, il tempo ci ha aiutato finalmente e il ricordo di Mario e Raffaele è sempre vivo qui al Villaggio Calcio. Sono 2 pilastri che hanno scritto la storia e tantissimi ex villaggini hanno sempre piacere a venire a questo torneo proprio in loro ricordo e in loro memoria. E rimane questa amicizia con la Sampdoria? Sì, assolutamente, una nuova amicizia proprio siglata da un accordo di affiliazione tra il Villaggio Calcio e l'Unione Calcio Sampdoria. È un accordo molto importante per noi, il progetto si chiama Next Generation. Sampdoria viene a trovarci una volta al mese qui per darci consigli tecnici e linee guida comunque che verranno utilizzati dai nostri istruttori. Una scuola anche per i portieri al villaggio? Assolutamente sì, è stato un anno molto interessante, molto valido, abbiamo cercato di dare il meglio per migliorare i ragazzi e adesso anche quest'anno è finita e poi i ragazzi spero di aver dato qualcosa di importante per il proseguo della loro attività sportiva in sostanza, quindi l'importante è dare qualche cosa dal punto di vista umano e poi se i ragazzi diventeranno bravi e tutto qualche cosa in più, però l'importante è il lato umano, quindi questo assolutamente. Ecco, appunto, a livello societario c'è anche un cambiamento al vertice, il presidente mister lascia, tra l'altro c'è stato anche un saluto e consegnato diverse targhe. Sì, mister Maiolino, il presidente Maiolino lascia dopo 3 anni di presidenza e di allenatore. E quindi lo ringraziamo sia come presidente che come allenatore. Infatti si è visto dai suoi ragazzi quanto gli vogliono bene, quanto l'hanno seguito e quanto sono cresciuti grazie a lui in questi 3 anni. Vediamo tutti? Nella giornata di giovedì ci siamo occupati del workshop del corso di laurea all'Università di Genova, Milano, Torino in progettazione delle aree verdi e del paesaggio che è in corso di svolgimento a Casarza Ligure. Molti gli studenti provenienti da ogni parte d'Italia che hanno studiato il territorio della Val Petronio. E ancora abbiamo parlato della festa che si è realizzata all'interno della sede della Croce Rossa di Cogorno, un momento celebrativo per tutti i volontari che quotidianamente vi operano e anche di ricordo per i militi defunti. Perché è stata scelta Casarza Ligure e il suo territorio? Casarza Ligure è in una posizione di grande interesse ed è una di queste valli interne della Liguria in cui esistono una serie di risorse di paesaggio veramente interessanti e che devono essere messe a sistema rispetto alla costa che è così congestionata e piena di turisti che potrebbero essere portati a conoscere delle realtà magari molto vicine e sicuramente affascinanti. Gli studenti conosceranno il territorio come oggi, ma guardando anche a quello che è stato, la sua storia. Certo, il lavoro dello studente sarà quello di sempre portato a vedere a più scale il territorio nel suo insieme, una scala molto grande, ma anche poi a cercare di dare delle risposte progettuali di dettaglio e studiando anche le trasformazioni in corso e quindi per capire cosa sta succedendo occorre conoscere qual era la situazione precedente. I temi individuati sono 3, il paesaggio minerario, il paesaggio agricolo e il paesaggio urbano dei vari paesi e località che sono nell'intorno della Val Gromo. Gli studenti faranno dei sopralluoghi specifici, raccoglieranno dati che poi durante una settimana di lavoro intensivo in dipartimento
metteranno a punto e dovranno consegnare 3 tavole per gruppo dove esporranno, diciamo, i valori individuati nel territorio e daranno origine a dei progetti, diciamo, o delle proposte di progetto che possono essere poi utilizzati dal comune o dalle comunità. Il valore del volontariato si esprime in molteplici aspetti. Per i militi della Croce Rossa di Cogorno, la festa organizzata nella sede di San Salvatore è stata un'occasione per ringraziare e premiare tutti coloro che si prodigano durante l'anno nelle varie attività. Al tempo stesso è stato un momento di formazione con esercitazioni pratiche e di commemorazione di chi è stato volontario e ora non c'è più, ma continua a vivere nel ricordo. Ricordo molto la mia moglie, la signora, che lei era una persona molto legata all'aiuto agli altri. Era andata da ragazza a Firenze per l'alluvione di Firenze, era andata in altri posti quando c'è stato il terremoto e quindi poi appena ha smesso di lavorare si è iscritta alla Croce Rossa. Si dedicava ai suoi tempi, ante 2000, anche 4 notti alla settimana. Poi, come aveva detto il Presidente, prima viene la famiglia e poi il volontariato. Ma lui non ha abbandonato finché non ha potuto. Poi ci siamo trasferiti in provincia di Parma e purtroppo però lui sarà sempre nel cuore dei vecchi militi. La Croce Rossa di Cogorno da qualche anno può contare sul supporto di giovani che prestano servizio civile presso l'ente, che tuttavia lancia un invito a coloro che avessero tempo e risorse da dedicare al volontariato. I volontari ce ne sono, però non sono mai abbastanza e quindi credo che il messaggio che possiamo anche lanciare è quello di invitare le persone a venire, perché tante persone hanno tempo a disposizione, possono donarlo agli altri e c'è un posto per tutti, ecco, secondo le proprie capacità, quello che uno riesce a fare o può dare. E il volontariato non è mai abbastanza. Ecco. Nel corso della giornata un premio speciale è stato assegnato al presidente del sodalizio Franco Carniglia. Ma sono i 25 anni di carriera da volontario del sodalizio e per me è un onore consegnarli. Lui è da 30 anni in realtà, ma non esiste ancora questo attestato che vada a dare la benemerenza a questo numero di anni elevato. Il presidente regionale di Croce Rossa Maurizio Biancaterra l'ha premiato con una bella sorpresa, oggi un attestato che rende giustizia, diciamo, a tutti questi anni dedicati al prossimo. Nella giornata di venerdì il Tribunale di Genova emette le sentenze nell'ambito dell'inchiesta Conti di Lavagna, diverse le sentenze di condanna, alcune assoluzioni. I due ex sindaci Gabriella Mondello e Pino Sanguinetti vengono riconosciuti colpevoli di voto di scambio. Nuovi incentivi sono previsti per le assunzioni in alberghi, bar e ristoranti, è il frutto di un patto che viene siglato tra la Regione Liguria, i sindacati e le parti in causa. E sempre nella giornata di venerdì la Virtus Entella dei giovani, la Juniores, conquista il campionato Beretti sconfiggendo la Ternana con un gol che arriva al 91esimo quando i biancocelesti sono in campo solamente in 10. Con la sentenza di primo grado del processo Conti di Lavagna viene riconosciuta la presenza dell''ndrangheta anche nel Levante Ligure. Dopo i risultati dei processi Maglio 3 e La Svolta che avevano certificato la presenza di organizzazioni mafiose nel Ponente e a Genova, un altro tassello dello sforzo investigativo degli inquirenti e della magistratura viene riconosciuto dai giudici. Nel giorno delle condanne pronunciate dal Tribunale di Genova per il processo sulle infiltrazioni dell''ndrangheta nel comune di Lavagna è il commento dell'Associazione Libera per la Liguria a sottolineare quell'ulteriore passo in avanti nel portare alla luce quel legame tra politica e malavita che per la prima volta viene riconosciuto nel Tigullio. Così le condanne a 1 anno e 6 mesi, oltre alla sospensione dei pubblici uffici dell'ex sindaco di Lavagna Gabriella Mondello, accusata di voto di scambio, e di 2 anni per l'ex primo cittadino Giuseppe Sanguinetti, le accuse in questo caso sono quelle di voto di scambio e abuso d'ufficio, si affiancano a quelle ben più pesanti a coloro i quali, secondo i giudici, erano gli esponenti della criminalità organizzata sul territorio. Paolo Nucera è stato condannato a 16 anni e 6 mesi di reclusione, Antonio Nucera a 13 anni e 6 mesi, Francesco Nucera a 9 anni e 6 mesi e per Francesco Antonio Rodà una condanna a 15 anni e 8 mesi.
Per questi 4 imputati è stata stabilita inoltre la libertà vigilata per 2 anni, l'interdizione perpetua dai pubblici uffici e l'interdizione legale nell'ambito delle misure previste dal 41 bis per i reati di associazione mafiosa. 6 gli anni di reclusione decisi invece per l'imprenditore Paolo Paltrinieri, mentre ne escono assolti 2 dipendenti comunali coinvolti nell'inchiesta, Piero Bonicelli e Lorella Cella, e l'ex consigliere comunale di Lavagna Massimo Talerico. L'importante è che venisse riconosciuta la bontà delle indagini, ha commentato Alberto Lari, che ha seguito il processo come sostituto procuratore insieme ad Anna Chiara Paolucci e oggi è procuratore capo a Imperia. Soprattutto l'associazione mafiosa e il voto di scambio e alcuni abusi d'ufficio. Soddisfatto anche il procuratore capo Francesco Cozzi, è stata confermata la bontà del nostro lavoro e per questo voglio ringraziare il dottor Lari e la dottoressa Paolucci che insieme alla Polizia Giudiziaria e alla Polizia di Stato ha condotto l'indagine. In attesa di leggere le motivazioni della sentenza e che si svolgano gli ulteriori gradi del processo e ancora il commento dei responsabili di Libera, oggi possiamo ribadire quanto sia ormai errato sostenere le tesi riduzioniste o negazioniste rispetto al radicamento del fenomeno mafioso in Liguria. I sequestri di beni avvenuti nei giorni scorsi proprio nel Levante evidenziano quanto sia necessaria una maggiore e diffusa consapevolezza. Quali sono le novità? Sostanzialmente rimangono gli incentivi di 3.000 euro l'incentivo per chi assume per 8 mesi e di 6.000 euro per chi assume a tempo indeterminato. La novità è che c'è uno step intermedio che è di 4.000 euro per chi assume per 9 mesi. Inoltre vi è un'altra novità, e cioè chi ha un'assunzione già attivata nel 2018 per 6 mesi può prendere i 3.000 euro di incentivo per arrivare agli 8 mesi. Ci sono altri incentivi previsti? Sì, sono previsti altri incentivi, cioè un aumento del 30% rispetto ai 3.000, 4.000 e 6.000 euro previsti per chi fa l'accordo sindacale, 25% in più per chi assume un disabile e un 10% in più per chi assume un disoccupato che percepisce il reddito di cittadinanza. L'altra novità molto interessante è che oltre agli alberghi e alle strutture balneari questa volta l'accordo è stato allargato a bar e ristoranti. Come è andata nel 2018? Allora, nel 2018 hanno deciso la Regione di rifare il patto per il turismo con una dotazione di 3 milioni di euro dal Fondo Sociale Europeo, perché nel 2018 ci sono state oltre 1.000 assunzioni, quindi vuol dire che il progetto è andato bene. Purtroppo qua nel Tiguglio le assunzioni sono state poche decine, ad esempio qui a Chiavari crediamo che un solo albergo abbia usufruito di questa possibilità. In questi anni in cui si è vista nei numeri una presenza maggiore dei turisti nel nostro territorio, l'aumento dei posti di lavoro è stato proporzionale? No, non è stato proporzionale perché sostanzialmente sono aumentati molte i bed and breakfast e soprattutto questo nuovo fenomeno che sono le case in affitto. C'è anche tutto il tema della formazione continua, cioè della formazione di chi lavora già nei ristoranti, nei bar, negli alberghi. Purtroppo anche su questo l'INPS dà delle possibilità attraverso i fondi interprofessionali di avere degli incentivi per la formazione, ma purtroppo questi vengono usati molto poco qua nel Tiguglio. Portare a casa un risultato così, giocando con l'uomo in meno per la maggior parte della partita, è veramente un'impresa che questi ragazzi e mister Castorina si meritano, perché hanno fatto anche loro un'annata straordinaria. L'altro giorno al Comunale, dopo la vittoria col Novara, ho detto con un po' di temerarietà: è l'anno dell'Entella, ripeto, è l'anno dell'Entella. Io sono riuscito a trasmettere all'ambiente questo spirito da combattenti, perché è il mio spirito. Io credo che si debba nella vita e nello sport crederci sempre, non mollare mai, perché poi se sopravvivi anche ai momenti più difficili le soddisfazioni e le vittorie arrivano. La storia di questa annata dell'Entella, della prima squadra,
e della Beretti testimonia che siamo stati veramente ai vertici della Lega Pro con tutte le nostre strutture, con tutte le nostre organizzazioni, e questa è una soddisfazione enorme. Abbiamo chiuso il cerchio di come avevamo iniziato questa stagione, in sordina, vivendo tutto giorno dopo giorno, e piano piano ci siamo accorti che stavamo diventando grandi come squadra e grandi anche a livello singolo e umanamente parlando. I valori ci hanno portato fino a qua e gli stessi valori ci hanno concesso di vincere questa partita all'ultimo secondo in 10 per 60 minuti, e non è stato semplice. Lo specchio della stagione, questa gara, è lo specchio dei miei ragazzi. Nella giornata di sabato ci siamo occupati di un nuovo progetto che viene attivato all'interno del centro Benedetta Acquarone per le persone affette da disabilità motoria e intellettiva. Il progetto si chiama Noi Oltretutto e può avere come supporto una nuova struttura che viene inaugurata al centro Benedetta Acquarone, dotata di strumenti multimediali che favoriscono la comunicazione. Sempre sabato ci siamo occupati anche della chiusura del premio Andersen, che sarà il nostro approfondimento della settimana, accanto al concorso letterario che viene vinto da una scrittrice di Roma, 41enne, con la fiaba Mezzo grammo e la neve. C'è anche il Festival Andersen e tanto coinvolgimento da parte dei bambini che sin dal primo giorno hanno caratterizzato questo evento. Donnando la definiva una città dentro la città. La realtà del centro Benedetta Acquarone ha questa impronta, ovvero di essere accogliente nei confronti di tutti e pronta a fronteggiare ogni difficoltà della persona. In quest'ottica, nei giorni scorsi è stata inaugurata una nuova sala dell'area disabilità, destinata ad ospiti con difficoltà intellettiva e motoria. Questa è una sala dedicata a 26 dei nostri ospiti, 13 diurni e 13 residenziali. Sono persone affette da ritardo mentale, ma soprattutto hanno in associazione disturbi motori, sensoriali e di comunicazioni. La nuova disposizione dei locali ha comportato anche una nuova definizione dell'attività del programma di riabilitazione denominato Noi Oltretutto. Attualmente abbiamo quindi potuto realizzare una grande sala che è possibile utilizzare sia separatamente, perché i ragazzi sono tanti e necessitano di lavorare a piccolo gruppo, utilizzando la porta scorrevole che quando viene chiusa rappresenta una vera e propria parete, e sia potendo beneficiare di uno spazio invece ampio per tutte le attività ricreative, di animazione, visione di film, eccetera. Anche gli arredi sono stati pensati per poter essere utilizzati in modo differente a seconda delle attività che andiamo a proporre. La realizzazione è stata resa possibile grazie alla generosità di tanti benefattori e al contributo del distretto Rotary Genova. Queste tecnologie sono uno schermo multitouch multimediale, una smart TV che è collegata a internet, 2 PC portatili e 4 tablet. La cosa importante è che anche i tablet sono collegati con lo schermo multimediale, quindi le persone che non possono interfacciarsi con lo schermo touch possono comunque utilizzare il tablet, e quello che loro fanno nel tablet viene comunque visto nello schermo comune, quindi questo garantisce un'attività di gruppo partecipata e diciamo delle pari opportunità nonostante le singole diverse difficoltà. Fiori colorati, animali del mare e della terraferma, foglie e frutti. È la foresta intera sulle note della banda ad aver invaso con la sua gioia e i suoi colori il centro storico di Sestri Levante, dove con la tradizionale sfilata dei 600 bambini delle scuole ha preso il via l'edizione 2019 del Festival Andersen. Tema di quest'anno è la coscienza, che farà da filo conduttore a tutti gli spettacoli e le iniziative in programma nei 4 giorni della Kermesse. Ad aprire la sfilata il testimonial di questa 52esima edizione del premio, il maestro e compositore Giovanni Allevi. Per fortuna che sono qui, perché posso condividere la purezza, il sorriso, l'innocenza di questi bambini. Sono elementi, sono sentimenti di cui tutti abbiamo bisogno. Oggi si parla di ambiente, tematiche queste che sono emerse grazie proprio alle giovani generazioni. Qui oggi c'è un esempio di questo. Le giovani generazioni hanno fatto vacillare i sistemi di potere, hanno costretto gli adulti a un ripensamento. Il
tema dell'ambiente, ma adesso anche il tema della fantasia e della favola, che ci invita a riflettere. L'abbiamo un po' definito il giovedì per il futuro, mutuando il venerdì per il futuro dei ragazzi e di Greta. I bambini hanno formato questa foresta viaggiante, come hanno detto loro, per portare gli alberi nel centro cittadino. È un buon auspicio per tutti noi, per il futuro e anche di Buon Andersen, visto che da oggi si aprono 4 giorni con 100 spettacoli per tutti i gusti. Sabato la cerimonia di consegna del premio letterario, che quest'anno è dedicato al professor David Bixio, ideatore del festival nel 1967 e scomparso nel 2018. Intanto si tracciano i primi bilanci delle presenze turistiche sul comprensorio di Sestri Levante legate proprio al Festival Andersen. Si spera insomma che questo sia davvero il primo weekend estivo, sia in termini di meteo sia in termini di affollamento della città. Noi ci aspettiamo come ogni anno più di 50.000 presenze in città e nei 4 giorni del festival ci sono 150 rappresentazioni, 7 palcoscenici, insomma la macchina organizzativa è pronta e da adesso comincia l'Andersen. Qual è stato il livello medio, delle fiabe che avete letto quest'anno? Un livello buono, direi sicuramente migliore rispetto allo scorso anno. La partecipazione non è stata così numerosa come nel passato, però tutto sommato direi che le fiabe hanno sempre un buon livello e indubbiamente hanno un riscontro nella passione da parte dei bambini soprattutto, ma anche degli adulti. Ecco, a fiabe dall'estero ne sono arrivate? Sì, sono arrivate alcune fiabe, tra l'altro è stata premiata una fiaba dalla Russia, di Ekaterinburg mi sembra che fosse, in francese, in inglese, quindi ci sono state delle fiabe anche dall'estero, sicuramente. Ha colto, un filo rosso, un sentimento comune fra quelle che sono state le fiabe presentate? Ma sì, direi, quest'anno mi è sembrato di vedere con una certa frequenza un richiamo all'ambiente, alla tutela dell'ambiente, al rispetto appunto dell'ambiente, al clima. E poi anche c'è un'altra tendenza, quella di considerare il problema oggi dell'immigrazione, quindi della multiculturalità, in un certo modo questo c'è. Sono temi che si sentono e quindi riflettono quella che è, quello che è il clima della nostra società. Certamente teniamo presente che i bambini sono anche guidati, quindi certe fiabe anche ovviamente sono state in un certo modo indirizzate da parte degli insegnanti, da parte dei genitori. Poi sono i bambini che esprimono la loro idea, certamente quella è molto importante, però sicuramente la fiaba è anche un modo per affrontare certi argomenti, certi problemi che sono seri. Edizione 2019 del premio letterario Hans Christian Andersen e del Festival Andersen, sicuramente nomi davvero importanti quest'anno. Sì, nomi davvero importanti, insomma una grande kermesse, una grande manifestazione legata a questo premio che compie quest'anno 52 anni, mi sembra una buona occasione per festeggiare, insomma parlare ancora di fiabe che comunque ci aiutano a superare i nostri momenti bui della vita. E ci dicevano dalla giuria temi quanto mai attuali tra le fiabe che hanno partecipato. Sì, temi di grande attualità come l'ecologia, come l'immigrazione, temi sociali, temi anche legati agli animali, insomma ce n'è per tutti i gusti. Gli animali sono sempre i protagonisti delle fiabe, no? Perché sono delle metafore e quindi insomma è stata un'edizione veramente entusiasmante, tante fiabe arrivate dall'estero, soprattutto dall'est europeo e quindi insomma buon Andersen a tutti. Siamo così giunti al termine dell'appuntamento con il TG Guardando la settimana, che come sempre ritorna tra 7 giorni. Grazie a tutti dell'ascolto e buon proseguimento con i programmi di Telepace.